subito dopo mi scatta. Lascio il posto al nostro telecronista. Telecronista, prego, prendete il posto più vicino al microfono. Buonasera a tutti, benvenuti qui da Portogruaro. Fra poco andremo in diretta, quinta giornata Serie C regionale. Portogruaro padrone di casa contro la nostra Chene Padova Under 17, Serie C regionale. Noi ci siamo, qui con me ho il mio amico Vadim che vi saluta, il mio amico Daniele che è scappato, adesso sta arrivando. Ecco qua il nostro amico Daniele che vi saluta. Pronti? Abbiamo anche il nostro amico Mauro che vi saluta. Maurito, Siamo pronti? Maurito. Fra poco le squadre scenderanno in campo. Si può trovare. Portogruaro padrone di casa, primo in classifica. Una squadra molto tecnica. Siamo pronti, ci sono le presentazioni delle squadre. Lasciamo spazio allo speaker. Bella presentazione qui alla Passport. Padova pronta per entrare in campo. Presentazione del Portogruaro, padrone di casa. Tanto pubblico qui al Pala Portogruaro. Serie C regionale. Portogruaro pronta in campo, una squadra tecnica. Grande tradizione qui a Portogruaro per la pallavolo. Le squadre sono pronte. L'arbitro sta per fischiare, la signorina Elena dice che si può iniziare. Forza ragazzi, DNA bianconero, testa, cuore, grinta e determinazione. Squadra di casa in battuta, una squadra esperta costruita per la promozione in Serie B. Noi ci proveremo.
testa cuore, grinta e determinazione, DNA bianconero, forza ragazzi. Ricordo che domani mattina saremo ancora in diretta, grande sfida con il Chioggia per il campionato interprovinciale Padova, Rovigo, Venezia, sarà una grande sfida, ma andiamo in diretta, siamo pronti, vai amico Vadi, amico Mauro, amico Daniele, andiamo. E primo punto per il Portogruaro, viene Padova che non chiude l'azione e 1-0 Portogruaro che va ancora in battuta, grande tifo qui al palla Portogruaro. La palla non passa, punto Portogruaro che va ancora in battuta col numero 1. Forza ragazzi, testa cuore, grinta e determinazione, tutto è possibile. Forza ragazzi, DNA bianconero, testa cuore, grinta e determinazione, e andiamo. Padova, Vicinami Lorenzo, allora trova il primo punto, viene Padova e andiamo ragazzi, siamo con voi, grande tifo qui a Portogruaro e andiamo a servizio con il capitano Merigo, palla tocca il nastro, si gioca ancora, grande difesa Chiene Padova. E c'è viene Vicinami Lorenzo, sfonda le mani nel muro, mani fuori e andiamo. Ancora in battuta il capitano Anga Amerigo, vai Amerigo, forza ragazzi. Ancora una bella battuta, grande ricezione Portogruaro, si gioca ancora. Mia cosa caro. Grande difesa ancora, si gioca ancora. Ciao. Grande attacco centrale Portogruaro, punto numero 3. Padroni di casa che vanno in battuta, forza ragazzi, testa cuore, grinta e determinazione. devono stare e andiamo, che Dio vi benedica. Forza ragazzi, occhio alla ricezione. E punto Chiene Padova. Viene fischiata doppia, vero amico Vadi? dentro per trovare bene. E andiamo in battuta con il numero 32, Rendina Eric, vai Eric, forza ragazzi. Grande tifo qui a Portogruaro, Serie C regionale. Con una bella battuta che viene. Dai. Ancora una difesa del Portogruaro e attacco vincente, bel diagonale. Perché hanno fatto 3 azioni tutti a centro e sono spostati, devono stare più attenti al centro. E Portogruaro in battuta col numero 8. Grande, bellissima ricezione Chioni. E esce l'attacco, Chiene, forza ragazzi, 5 Portogruaro, 3 Chiene e andiamo. C'è anche un concerto qui vicino, c'è la Sagra, l'ho vista prima. Grande battuta, ancora, si gioca ancora, bravi ragazzi. Occhio qui al centro. Grande muro del Portogruaro. Punto numero 6, forza ragazzi. DNA bianconero. 3 errori. Ricordo
ricordo che in panchina abbiamo Alessandro Stelin, Davide Bottaro, questa sera manca il dirigente Claudio Tolin, che salutiamo. Si gioca ancora, grande attacco ancora, Portogruaro. E cosa succede, amico Daniele? Time out chiamato da Stellin. Alessandro Stelin sul punteggio di 7-3. Va più avanti. Portogruaro che non sbaglia un colpo, micidiale nei contrattacchi. Forza ragazzi, tutto è possibile, DNA bianconero, non si molla mai. 3 punti, mentre per la pallavolo Portogruaro 7 punti. Arriva sotto al disco, non un gioco. Certamente, sono pienamente d'accordo a metà con te, Daniele. Nel frattempo continua fila sagra del baccalà a Portogruaro. Ci sentono le musiche, vero Daniele? E andiamo. Ritorniamo in diretta. Forse arriveranno gli indiani. Forse. Sono ancora su Livenza. Ripartiamo. E quindi fiscata doppia e punto Portogruaro. Forza ragazzi. Ancora Portogruaro in battuta al servizio col numero 8, battuta al salto, corta e trova il punto dai 9 metri. Siamo sul 9-3 Portogruaro, forza ragazzi. Acqua di mare, acqua di Livenza, fallo sbagliare. Esce l'attacco, bene. Punto ancora a Portogruaro. Acqua di mare, acqua di mare. Va bene anche l'acqua del Livenza. E c'è il punto, Chiene. Da posto 4, Edoardo Stella. Punto numero 4, forza ragazzi. Andiamo in battuta con Martinello Luca. Gli indiani stanno arrivando. E c'è il punto. Tutto è possibile ragazzi. E andiamo. Vai Luca. DNA bianconero. Esce la battuta di poco. Punto Portogruaro. Non ho visto. Portogruaro in battuta. Che arriva. Sarà un attacco al centro. Grande difesa ancora, si gioca ancora. E attacco vincente. Da posto 2. Vicinoni Lorenzo che va in battuta, sarà una battuta al salto. Forza ragazzi. Il DJ è scatenato. Forza ragazzi, vai Amerigo, vai Mauro, vai Daniele. Andiamo ragazzi. Esce di poco la battuta. Portogruaro in battuta, 12 Portogruaro, 6 Chiene, forza ragazzi. E andiamo, occhio ricezione. Non c'è tocco, non c'è inganno, punto Portogruaro. Portogruaro ancora in battuta, forza ragazzi, occhio alla ricezione. Ancora un muro, Portogruaro, non si passa.
punto numero 13. Cosa succede, amico Daniele? Ci sei pronto? Sì, stavo controllando come procede la partita, time out da parte della Chiene Padova. Il punteggio di 14-6. Mio amico Daniele sta ancora pensando alla partita del Calcio Padova. ho vinto 3-0 oggi. Grande vittoria del Calcio Padova per 3-0 a dove? Abbiamo il punteggio per il sistema di condizionamenti della diretta. Forma motori. Aspetta, si sente all'ingo, vero Daniele? Molto. Chione Padova 6. Ritorniamo in diretta, forza ragazzi. DNA bianconero, testa, cuore, grinta, determinazione. Portogruaro primo in classifica, ma ci proviamo, forza ragazzi. Tutto è possibile. Punto Portogruaro, ancora. Sono già Si allunga e andiamo. E c'è l'attacco vincente. Esce la palla, esce di poco l'attacco. Cosa succede Daniele? Pronto Daniele? Pronto? C'è un cambio. Doppio cambio, Chiene. Più o meno. Entra chi? Cimenti Fabio È compiuta. e Coppietta Luca, forza ragazzi. DNA bianconero, tutto è possibile. Acqua di mare, fallo sbagliare. E andiamo. Grazie Robert, grazie Morris, un saluto. Oggi sono in festa, questa sera, mi raccomando, domani avete diretta. Mi raccomando, fate i bravi. Forza ragazzi, DNA bianconero. Andiamo in battuta. Grande battuta, grande. Salace dai 9 metri. Forza ragazzi, tutto è possibile. Il 23 novembre 2024. Serie C. Regionale. E ci giochiamo qua, grande attacco del Portogruaro, attacco mancino, forse c'era una doppia, vero amico Vadi? L'arbitro non l'ha visto ed è ancora appunto Portogruaro. E andiamo. Acqua di mare, fallo sbagliare. E c'è Leisse dai 9 metri, tacco vincente, battuta al salto, non c'è scampo per la ricezione Pattavina, ancora Portogruaro in battuta, ancora una battuta al salto. Ancora un muro. Attacco vincente ancora del Portogruaro. Infallibile nel giocare la palla. Ancora Portogruaro in battuta, ancora una battuta al salto. Occhio alla ricezione ragazzi. Bellissima la ricezione Chiene. Esce ancora l'attacco Chiene. Non c'è tocco.
Portogruaro che mette sotto pressione la Chiene Padova in battuta. C'è un cambio per il Portogruaro, ancora una battuta al salto, forza ragazzi. Bellissima ancora la ricezione Chiene. Esce l'attacco centrale. No, questa era dentro. No, era fuori questa. E andiamo in battuta. Marion dietro. Vai dietro. E grande attacco mancino del Portogruaro. Partono gli applausi. Attacco vincente. 21 Portogruaro, 9 Chiene Padova. Forza ragazzi. Grande attacco da posto 4. Rendina Eric, punto numero 10. Forza ragazzi. Ci crediamo. Credici. Vai amico Vadim. Amico Daniele ci sei. Ci sono. Stavo pensando. Non va sotto a coprire. Attacco vincente Portogruaro che allunga ancora. 21 a 10. 22 a 10, scusate. Attacco vincente Chiene. Attacco centrale, Martinello Luca. E andiamo ragazzi, andiamo in battuta con Rendina Eric. Grande tocco del palleggiatore del Portogruaro, punto numero 23. Grande muro Portogruaro, non si passa. E siamo al Daniele, amico di Daniele. Sì, siamo Al 7 point per il Portogruaro. Forza ragazzi, tutto è possibile. C'è l'errore, acqua di mare, grazie. Amico Robert, amico Morris, grazie ancora. Vi salutiamo qui da Portogruaro. Forza ragazzi, andiamo in battuta, Martinello Luca. C'è il muro vincente. Punto numero 13. Forza ragazzi. E andiamo. inizia la rimonta. DNA bianconero. Grande. La difesa della Chiene Padova non basta. E Portogruaro che vince il primo set, scusate.
giornata qui da Portogruaro, quinta giornata Serie C regionale. Portogruaro che ha vinto il primo set. Ricordo che il Portogruaro, padrone di casa, è primo in classifica. Siamo pronti? Forza ragazzi, testa cuore, grida determinazione, siamo con voi. E andiamo in battuta con il capitano Tanga Meringo. Forza ragazzi. Ci sei Daniele? Sono Amico Vani, e andiamo. Attacco vincente subito del Portogruaro. Metti il punteggio. Già messo il punteggio. Portogruaro in battuta. Forza ragazzi, occhio di ricezione. Punto qui a Padova, mani fuori, vincente. Vincidomini Lorenzo e andiamo, forza ragazzi. Ci proviamo. Giochiamo con i primi della classe. Ma non importa, noi ci siamo e siamo qui per voi. E andiamo. Vai Rendina Eric. Bellissima la battuta. La palla esce di poco. Basta, E andiamo ancora a Portogruaro in battuta, occhio di ricezione ragazzi. Rendina Eric, attacco in pipe, vincente e andiamo, forza ragazzi. Nel frattempo qui continua la sagra. DJ è scatenato. E andiamo, Martinello Luca in battuta. Bravo. Grande attacco del Portogruaro. Mezzo vicino al muro. Portogruaro in battuta, forza ragazzi. Occhio di ricezione. Non passa. Viene Padova. E andiamo in battuta, vincidomini Lorenzo, vai Lorenzo. Forza ragazzi, ci proviamo. Grande attacco vincente, Portogruaro, lungolinea vincente. Acqua di mare, fallo sbagliare, acqua di mare, fallo sbagliare. Seconda linea ragazzi, mamma mia. Attacco vincente del Portogruaro. Bisogna tirare perché se fai pallone 5 Portogruaro, 3 Chene Padova, acqua di mare, fallo sbagliare, acqua di mare, fallo sbagliare. dai Dio, Il nastro aiuta il Portogruaro. Forza ragazzi. acqua di mare. Grande attacco, ma grande difesa. Attacco vincente Portogruaro. Tutte le doppie, no?
E andiamo. Se fischiamo tutte le doppie. Cosa succede, amico Daniele? Time out da parte di Alessandro Stellin, viene Padova. non dico loro, no? Grande ritmo qui al Pala Portogruaro. Ricordiamo il punteggio Portogruaro totalmente Pala Sagra Portogruaro. mentre Fiorene 3 punti, 7-3. Attacco vincente, viene Padova. Mani fuori. E andiamo in battuta. Edoardo Sella. Forza ragazzi, DNA bianconero. Non si molla mai. Ci proviamo. Serie C regionale. E il secondo viene Padova. Volevo fare il turbo. Ha messo le mani poi. E andiamo, forza ragazzi. Questo qua vuole arrivare in prima fila. In classe premium. Grande attacco centrale, Portogruaro. Punto numero 8. Acqua di mare, fallo sbagliare, acqua di mare, fallo sbagliare, va bene anche l'acqua del tagliamento. Punto dai 9 metri. L'allenatore, quello della Bologna, Sì. quello di Vicenza. No, è di Portogruaro. È della rappresentativa. Però io avevo visto a Vicenza. Grande difesa del Portogruaro. E c'è il punto ancora. Grande diagonale. Grande attacco Chieri, ma grande punto in Portogruaro. Forza ragazzi, acqua di mare, fallo sbagliare. E ancora. E abbiamo un cambio in ricezione. Entra Nicolò, vai Nicolò. Direi che fanno male, Acqua di mare, acqua di Livenza, fallo sbagliare. solo sbagliare. Dove che lemo? Oh. Ma ieri. Grande muro ancora del Portogruaro. Il parte del suo mano. Si è portato. Occhio ricezione, vai Nico. Acqua di mare. Solo sbagliare. Anche Livenza va bene. Ragazzi, accompagnati no, doppi no. E c'è il punto qui, forza ragazzi, ma e andiamo. Accompagnata cazzo, doppie non vedi, accompagnati non vedi il tuo arbitro qua. Devi dire a lei. E guarda sempre gli allenatori Un po' di contegno. E andiamo. Maria Pietri in battuta, forza ragazzi. La palla non passa, si ferma sul nastro. Punto Portogruaro. La ricezione Nico, si gioca ancora, occhio in
Vuoi passare questo, ragazzi? Dai! Palla ancora in gioco. Comunque il mio. Punto Portogruaro. Dai che andiamo? 14 Portogruaro, 6 Chiene Padova. Acqua di mare, acqua di mare. Guarda che cadi giù questo. Azione perfetta Chiene. Esce l'attacco, non c'è tocco. C'è tocco. Punto Chiene. Vai capitano. Bella difesa del libro della Chieni. Dai Eric. Ma bam. Gioca ancora, palla ancora in gioco. E attacco vincente, Portogruaro. Non perdona. Attacco in diagonale. Portogruaro in battuta, acqua di mare, acqua di mare, acqua di mare, acqua di mare. L'ho sbagliato. Grazie amico Daniele. Dammi. Nico Morris. Nico Robert. E andiamo, forza ragazzi. Sta buono. Dobbiamo arrivare a 20 questo set. C'è Mauro che è tutto casato questa sera. Sì, dopo 2 calici di rigola, poi che non sia La casato. palla non passa, punto Portogruaro. Mauro Vici che è tutto arrabbiato. C'è un cambio per la Chiene, entra Tommaso Zaramella. Vai Tommaso. Deve stare attenta la signora a casa, Elisa. Sezione perfetta a Chiene. E punto Portogruaro. Ancora in battuta, acqua di mare. Esce l'attacco Portogruaro, punto Chiene Padova. Che non molla, forza ragazzi. Vai Padova! Cosa succede Daniele? Un doppio cambio da parte Del Portogruaro. Questo avevo visto che allenava la chiave. Può essere? La chiave? No, domani. Non è la chiave, quando sei che abbiamo visto? Questo allenatore. Simo, stai parlando di primo allenatore? Il primo allenatore. Tu L'hai chi visto è? con la rappresentativa a Venezia. Lo dico io dove l'hai visto. Ma non si ricorda, ho visto la chiave. Punto ancora Portogruaro. C'è un cambio per la Chiene Padova. Entra Santon. Manuel, vai Manuel. Sta buono, Dio. Vai Manuel. Sta buono che devo. Acqua di mare, fallo sbagliare, acqua di mare. Alzo che arriva! Esce il pallonetto. Ma la rete gira da solo. C'è un cambio. Tocca alla rete. Vero Daniele? C'è un cambio. Entra. Non vede. Entra spistolato, esce Sella. Vai Leonardo. Acqua di mare.
di mare, fallo sbagliato. Acqua di mare, fallo sbagliato. Bellissima la ricezione Chiene. Grande difesa Portogruaro. Si gioca ancora. È un grande muro. Punto numero 21 Portogruaro. Che allunga. Esce di poco la battuta, punto Chiene. Punto numero 10. E andiamo in battuta. Vai Lorenzo. Non ne riescono a buttare giù. Bellissima la battuta. E punto vincente Portogruaro. Trova l'incrocio delle righe. Ancora cosa succede amico Daniele? Doppio cambio, lato Tieni. Padova. Cambia la diagonale. Vai Luca. Vai Fabio. Occhio che arriva! Acqua di mare. Sono sbagliato. Dietro. Bella difesa ancora Chiene. Punto Chiene Padova. Punto numero 11. Forza ragazzi. Testa cuore, grida e determinazione. Ci crediamo. Inizia Non la vogliamo. rimonta. Inizia la E andiamo. Vai Leonardo. Luci Leonardo. No, io caro, perché vedo meglio la partita. Non passa l'attacco. Non passa! Ed è punto Chiene Padova. Forza ragazzi. E andiamo. Noi ci crediamo. DNA bianconero. Io, che l'ami, Vai Leonardo. Forza ragazzi. Non si molla mai. E esce di poco la battuta. Punto Chiene Padova. Scusate. Portogruaro. Quanto tempo sei che non sto facendo più? Va a comprare di due, dai. Vai. Grande. Mi siamo il primo anche al secondo. Punto Portogruaro e siamo al 7 point, vero amico Daniele? Ah, siamo già al 7 point. Sì. 24 Portogruaro, 12 Chiene Padova. Però, ricezione perfetta del libro della Chiene. E punto con Chiene. Che non molla, andiamo ragazzi. Non si molla. Andiamo in battuta. Tanto Manuel, vai Manuel. Quanti match point abbiamo a disposizione? tanti. Vai amico Daniele. Errore in battuta. E punto Portogruaro. Che vince anche.
Ritorniamo in diretta qui da Portogruaro, terzo set, forza ragazzi, testa, cuore, grinta e determinazione. Portogruaro che ha vinto i primi 2 set, Serie C regionale, FIPA Veneto, United States of Veneto. E andiamo, forza ragazzi, Dai Padova! e andiamo, ci crediamo ragazzi. E andiamo, forza ragazzi. Ma che facciamo prima andare a casa. Posizione perfetta Chiene. Attacco vincente Portogruaro. E andiamo. Fatto bene, fatto bene. E andiamo. Occhio ricezione. Grande attacco ancora della Chiene Padova. Grande difesa. Si gioca ancora appunto Portogruaro. Oggi che arriva! Posizione perfetta Chiene. E subito il punto ancora Portogruaro. Diagonale vincente. Vai amico Daniele. Guarda come va, adesso giralo. Attacco vincente del Portogruaro dai 9 metri, punto numero 4. Dai ragazzi, dai! Dai che fermo! Tutto è possibile. Vai Nico. Bella difesa del Portogruaro. Pallonetto vincente Portogruaro. Punto numero 5. Time out da quando Cosa succede da ieri? Time out. 5-0 per il Portogruaro. Padroni di casa inarrestabili, però 5-0. DJ è scatenato qui a Portogruaro. Questo terzo set, 5-0. Ah no, se ne va via. È andato a rompere il coglione. E andiamo. Oggi che arriva! Portogruaro in battuta, acqua di mare. Scusa, è l'asta? No? Hai visto? Fai così da tutti. Attacco vincente. Complimenti. Ma scusa, la rimonta. Dove che ce l'hai? No, figa, se non mi Primo punto Chiene. Vai Tommaso. Tocca a rete. Guarda qui. Vai Tommy. Grazie. Fuori. È dentro. Sulla riga. Muro vincente Portogruaro, punto numero 6. Acqua di mare. Acqua di mare, quello sbagliato. 4. E c'era anche doppia. Perché è andato. Punto Portogruaro, che allunga. Arriva.
Azione perfetta Chieni. Oh, parlate ragazzi! Punto ancora a Portogruaro. Il servizio Portogruaro, secondo punto Chieni. E inizia la rimonta. Vai Kevin, Cimemeluk in battuta, vai Kevin. E andiamo, tutto è possibile. L'importante è crederci. Attacco vincente, centrale, Portogruaro, punto numero 9. Forza ragazzi, non si molla mai. Attacco vincente Portogruaro, punto numero 10. Ancora un punto dei 9 metri. Forza ragazzi, occhi di ricezione. Grande muro Portogruaro. Acqua di mare, acqua di mare. Grazie amico Robert. 3 errori hanno fatto. 3 errori, 3 plus. E andiamo. Vai Fabio. E cosa succede amico Daniele? Pronto, pronto Daniele? Ormai il telefono è troppo distante. C'è un cambio per Portogruaro. E andiamo in battuta, vai Fabio. Avvicinamento. Troverà l'Ace. Lo sento. Esce la battuta. Non passa l'attacco centrale. Cosa succede amico Daniele? Doppio cambio, Chieni, cambia la diagonale. Palleggio opposto. E andiamo. Come dice il nostro amico Angelo, dai che andiamo. Dai che andiamo. DNA bianco-nero. Testa, cuore, grinta e determinazione. Ricordo che domani mattina saremo in diretta. Alle 11:30. Campionato interprovinciale d'Elite. Chiene Padova contro il Chioggia. Grande sfida. Portogruaro che allunga. Acqua di mare, fallo sbagliare.
altri questa. Punto ancora a Portogruaro. Ai Padova! Sale il tifo qui a Portogruaro. Non c'è tocco. Punto numero 4, andiamo ragazzi. Vai Leonardo, ci crediamo. Tutto è possibile. L'importante è il treno. Vai amico Vadi, amico Daniele. Andiamo. Punto Portogruaro. Cosa succede amico Daniele? Time out. Chiesto da Alessandro Svedini. Campione Padova in questo terzo set. Per chi si siete a casa ricordiamo il punteggio: Portogruaro 17 punti, Fiore 4, 17 a 4. È tornato anche il nostro amico Mauro. Sei pronto Mauro? Certo. Sono andato e mi ha dato solo le caramelle. Ci ha fornito di andiamo. cioccolatini e caramelle. Ringraziamo il nostro amico Mauro. Grazie Mauro. E torniamo in diretta, cambio anche per il Portogruaro, acqua di mare, acqua di mare, acqua di mare. Fallo sbagliare, fallo sbagliare, fallo sbagliare. Grande difesa del libero della Chiene. Si gioca ancora. Punto vincente, ancora Portogruaro, che allunga 17 a 4. E in battuta, acqua di mare, acqua di mare, acqua di mare. Vediamo 10 però, no? Del muro Portogruaro, punto numero 19. E andiamo ragazzi. Tanto tifo qui a Portogruaro. Guarda che casca la trombetta. Grande difesa del Portogruaro. E fischiata doppia. E andiamo ragazzi. Viene Padova che accorcia e ci crede. E andiamo. In 3 metri di brutto. Andiamo in battuta. Vai Manuel. La palla andrà così lontano. Dimmi. E l'attacco ancora a Portogruaro. Il sito è sicuro, non sia da Vicenza. Punto numero 20. E andiamo. Acqua di mare, acqua di mare, acqua di Livenza. Tagliamento ancora, va bene lo stesso. Anche il Piave. Insezione perfetta che è ne Padova del libero, ma c'è il muro. Portogruaro. Vai Daniele, vai amico Vadi. E andiamo. Portogruaro in battuta, acqua di mare. Eccezione perfetta Chiene. Insomma. Fuori, era fuori questa. Confermi, Vadi, era fuori. Non lo dico. Punto ancora a Portogruaro. No, ma se c'è Stellin là. Davanti. Occhio che arriva. Eccezione perfetta Chiene. Grande muro ancora.
Non si passa. Portogruaro che chiude tutte le strade, siamo sul 23-5. Siamo vicini al match point. Quanti match point abbiamo in posizione? Tutto è possibile ragazzi, andiamo. Gli indiani non sono arrivati. Non sono arrivati quelli della Saga. Arriveranno domani mattina per grande difesa del Portogruaro. Però grande difesa ancora del Portogruaro. E c'è il punto, viene Padova e non molla e ci crede. La remontata. Si chiude il cambio della diagonale e andiamo ragazzi. Dove fai non è un bacino. Aspetta che mi giro. Qua vediamo cose che voi umani neanche pensate. E andiamo. Vai qua. Punto Portogruaro e siamo amico Daniele. Pronto amico Daniele? Sì, ci sono. Siamo al match point. 24 Portogruaro, 6 Chiene Padova, forza ragazzi. Sezione perfetta Chiene. Punto Chiene Padova. Schiavici Memeluk, mani fuori, sacco centrale, vincente, vai Tommaso. Attacco vincente centrale, Portogruaro che vince anche il terzo set, 25-7, partono gli applausi qui dal Palla Portogruaro che si conferma in testa alla classifica. Bravi ragazzi, io vi do appuntamento alla prossima diretta, vero amico Vadim, vero amico Daniele, amico Mauro. Domani mattina saremo in diretta dal Palantenore, scontro al vertice tra la Chiene Padova, la nostra Chiene Padova 17, la Clodia, campionato interprovinciale, campionato d'elite, Padova, Rovigo, Venezia. Ringrazio tutti quelli che ci hanno seguito, grazie a tutti e buona serata e buonanotte. Domani mattina ci